Che belle parti No nel senso anche le più disparate Un veniere speciale per due persone Due persone speciali Grazie Vai Ruppino, soltanto l'iPhone 12 Pro Max Appena acquisito Di Mortacci tua E questa non fa più parte della recita E' troppo E' troppo Oddio è troppo Ma è un tè alla pesca Perché non c'è alcol qui dentro Ai miei due Grande Sai che ti dico Te l'hai con 12 Pro di sto cazzo Non in grado Attaccati a sto cazzo il non in grado Stronzo Venti e fai Ti riaprono Ti spiego questa cosa Una live molto vecchia Quando c'era pure Ruppino